scrivere in patois ha un vantaggio che è quello, per me sono la prima, per cui ho il vantaggio che è la mia lingua materna e che scopro quotidianamente delle cose nuove. Ho lo svantaggio che anche nello spettacolo devo alternare la mia esecuzione in patois a brani in italiano, però io mi ricordo un signore di Napoli che alla fine di un concerto mi disse: grazie, mi hai riportato nei vicoli di Napoli. Cioè io volevo portarlo lassù e lui si era ritrovato lì.